Riapre dopo tanti anni di inattività il Palacongressi di Agrigento grazie a un'iniziativa promossa dall'Ordine dei Commercialisti Nazionale che ha deciso così di svolgere il suo convegno proprio nella nostra città. Fisco, economia e lavoro al centro della 2 giorni, commercialisti e imprese, un binomio per la crescita. E questo è lo slogan scelto per tale appuntamento. Ieri al via con la qualificata presenza di Giulio Tremonti, ex ministro delle Finanze nel governo Berlusconi, che ha tracciato un excursus delle problematiche che hanno interessato l'Italia nel suo rapporto con l'Unione Europea, poi la relazione del Presidente nazionale. Siamo col Presidente dell'Ordine dei Commercialisti di Agrigento e con un'iniziativa sicuramente importante per Agrigento. L'Ordine nazionalmente ha scelto proprio la nostra città. Assolutamente sì, noi siamo onorati, lusingati che il Consiglio nazionale abbia guardato ad Agrigento e soprattutto abbia guardato al nostro Palacongressi, perché più che la Valle dei Templi, più che la nostra cultura, penso abbia convinto o mi abbia aiutato molto a convincere il Consiglio nazionale a svolgere l'evento qui, è stato proprio questo Palacongressi, finalmente riaperto, finalmente spero volano della nostra economia. Si dibatteranno tantissime tematiche importanti che vedono il rapporto fra il commercialista e le imprese. Abbiamo visto anche l'intervento dell'ex ministro Tremonti, insomma un ordine dei commercialisti che deve stare al passo coi tempi, vicino all'impresa, in una professione che si evolve giorno dopo giorno. Assolutissimamente sì, perché comunque il binomio commercialiste-imprese è un binomio imprescindibile, non può vivere un'impresa senza i rimedi e le medicine che un buon commercialista sa dare, perché noi siamo qui e siamo a disposizione delle imprese. Certo, dobbiamo adeguarci a tutte quelle che sono le novità fiscali, però chiaramente siamo in grado di consigliare, di aiutare le imprese a crescere, soprattutto a crescere, perché questo è il nostro obiettivo principale, fare crescere le imprese e l'economia. Un'iniziativa importante, avete deciso Agrigento, perché? Perché vogliamo essere presenti in tutti i territori, abbiamo cambiato proprio il modello dei nostri congressi, dei nostri convegni, che prima si facevano ovviamente solamente in alcune città d'Italia, invece penso sia importante venire, essere presenti in tutte le realtà italiane, anche le realtà del sud, anche le realtà più piccole, anche le realtà più difficili da arrivare, perché i messaggi che vogliamo dare sono quelli che soprattutto questi territori devono crescere e noi vogliamo aiutare a far questo, a far crescere le imprese e a far crescere anche ovviamente i commercialisti. Il ruolo del commercialista oggi qual è? In un momento in cui si sfornano tantissime leggi, insomma è un ruolo difficile il vostro, ci sono tante normative nuove da seguire. Beh, un ruolo difficile, è sempre stato un ruolo difficile, d'altra parte insomma noi ci proponiamo per cercare di risolvere i problemi. È ovvio che siamo in un momento nel quale il Paese di problemi ne ha molti e alcune volte sono anche irrisolvibili. Noi mettiamo tutto quello che è la nostra competenza e tutto quello che è la nostra disponibilità per cercare di dare una mano. Ecco, il ruolo nuovo, quale sarà il ruolo nuovo del commercialista del futuro? Il ruolo nuovo del commercialista del futuro sarà un commercialista che deve evolvere nel fisco digitale, quindi dovrà avere competenze digitali e dovrà ovviamente accompagnare le imprese in questo processo di digitalizzazione, ma è anche quello di consulente dell'impresa e anche quello di molte altre funzioni che noi svolgiamo, come in ambito di lavoro, come in ambito dei controlli, come in ambito della finanza. Fortunatamente abbiamo una professione che ha ampie competenze, ampi spazi di attività.